Cosa è il verbo esserci e come funziona al presente indicativo? Esempi, spiegazione teorica, esercizi. Come si forma il verbo esserci? Questo verbo nasce dall'unione fra due elementi della lingua italiana, il verbo essere e la particella locativa ci, che indica un luogo nello spazio. Così si crea il verbo pronominale esserci. A che cosa serve il verbo esserci? Il verbo esserci funziona per indicare l'esistenza oppure la presenza di uno o più sostantivi. Come funziona il verbo esserci? Per comprendere meglio il verbo esserci, diciamo che in spagnolo equivale al verbo haber e un po' anche al verbo encontrarse, pero no encontrarse un billete de $100, sino encontrarse en algún lugar físicamente. El verbo estar, pero no estar feliz o alegre, sino estar físicamente en algún lugar. Vale a dire che in lingua spagnola, quando usiamo il verbo haber, non importa se questo verbo si usa di fronte a sostantivi plurali oppure di fronte a sostantivi singolari, perché nei due casi si utilizza sempre sotto la forma, sotto la coniugazione hay. Per esempio, hay un estudiante singolare e hay dos estudiantes al plurale, cioè in spagnolo non cambia, utilizziamo sempre la forma hay. In italiano, a differenza dello spagnolo, il verbo esserci si cambia di fronte ai sostantivi plurali e di fronte a sostantivi singolari. C'è una bicicletta, una sola, singolare, e ci sono 15 biciclette al plurale. Allora possiamo notare una differenza fra c'è e ci sono. Come si coniuga il verbo esserci? L'uso più comune di questo verbo si trova nella terza persona singolare, lui, e nella terza persona plurale, loro. Allora la coniugazione sarebbe c'è per la terza persona singolare e ci sono per la terza persona plurale. Ma in molti altri casi è possibile trovare la coniugazione di questo verbo in tutti i pronomi personali soggetto e la coniugazione si forma nella seguente maniera: io ci sono, tu ci sei, lui, lei c'è, noi ci siamo, voi ci siete e loro ci sono. Una cosa da notare. Quando si coniuga il verbo esserci, si separa la particella locativa ci dal verbo essere e si cambia l'ordine della sua struttura, così che la particella ci si mette prima, anteriore, al verbo essere. Quando si tratta della coniugazione del verbo esserci nella terza persona singolare, lui, l'unione dei due elementi ci ed essere provoca un problema, uno scontro vocalico, un'unione complicata tra la vocale I della particella ci e la prima vocale del verbo essere, la vocale E. Per questo motivo si crea una contrazione e compare si deve utilizzare un apostrofo ausiliario che permette l'unione dei due elementi. Allora non sarebbe corretto dire o scrivere CE, questo sarebbe un errore. La forma corretta è scrivere e pronunciare CE con l'aiuto di un apostrofo e cancellando la vocale I. Esserci in contrasto con la lingua inglese nel verbo to be there. Per spiegare il verbo esserci, personalmente mi piace utilizzare esempi in spagnolo
e anche esempi in inglese perché così è più evidente la forma e la funzione che questo verbo ha in italiano. In spagnolo non importa se si tratta del verbo haber di fronte a sostantivi plurali o singolari, perché come abbiamo già detto la coniugazione in spagnolo non cambia. Hai un perro al singolare, hai 3 perros, cioè non cambia. Ma in italiano il verbo esserci funziona come nella lingua inglese attraverso il verbo pronominale to be there, perché in tutti e due i casi il verbo funziona in dipendenza del sostantivo che accompagna, sia plurale che singolare. Questo verbo esserci equivale al verbo to be there, dove si unisce il verbo to be, che in italiano si dice essere, al avverbio di luogo there, che in italiano corrisponde alla particella locativa ci. Ecco un esempio in italiano e in inglese al modo singolare. There is a cat, c'è un gatto, modo singolare. There are 3 cats, modo plurale, ci sono 3 gatti. Allora possiamo notare una differenza fra la forma singolare e la forma plurale in tutte e due lingue, inglese e italiano. There is, there are, c'è e ci sono, rispettivamente. Alcuni esempi del verbo esserci. Per esempio in questa immagine vediamo che sulla mano c'è una farfalla. In montagna ci sono degli alberi. Un esempio al modo negativo. Non ci sono studenti dentro l'aula. Oppure, nell'aula ci sono delle sedie. In città ci sono molti palazzi alti. In molte parti del mondo non c'è l'acqua, modo negativo. Alla festa ci sono amici e persone sconosciute, persone che non conosco. Altri usi ed esempi del verbo esserci. Anche se comunemente il verbo esserci viene coniugato nella terza persona singolare c'è e nella terza persona plurale ci sono, alcune volte lo possiamo trovare in coniugazione degli altri pronomi personali. In questi casi il verbo cambia in spagnolo dal verbo haber al verbo encontrarse en algún lugar oppure al verbo estar fisicamente in algún lugar. Vediamone un esempio. Durante una telefonata fra la persona A e la persona B, la persona A dice: "Pronto? Perché non rispondi? Ci sei o non ci sei?" E la persona B risponde: Sì, ci sono. Tu mi senti?" In questo caso vediamo che la traduzione non è con il verbo avere. Oye, tu hai, yo no hay, ma si cambia el verbo por estar o encontrarse. Bueno, ¿por qué no respondes? ¿Estás ahí? ¿Te encuentras ahí o no te encuentras ahí? Y la persona B responde: Sí, aquí estoy o aquí me encuentro físicamente. ¿Tu me escuchas? Ora tocca a te lavorare un pochino con le informazioni che hai ricevuto. Allora prendi il tuo quaderno, una penna per risolvere i seguenti esercizi. Completa gli spazi vuoti con la coniugazione del verbo esserci nella forma giusta. 1. Nel mio paese molti monumenti interessanti da visitare. 2. A casa mia una cucina, 3 camere da letto, un bagno e un salotto. 3. In inverno spesso, che significa frequentemente, la neve. 4. Se tu, io mi sento proprio felice, io mi sento realmente felice. 5. In campagna e sugli alberi molti fiori colorati. Pausa questo video e cerca di rispondere a questi piccoli esercizi. Ci vediamo in un paio di minuti. Ecco le risposte, vediamole. 1.
Nel mio paese ci sono molti, al plurale, monumenti interessanti da visitare. 2. A casa mia c'è una cucina, una camera da letto, un bagno e un salotto. 3. In inverno spesso c'è la neve, in inverno frequentemente c'è la neve. 4. Se tu ci sei, io mi sento proprio felice, mi sento realmente felice. 5. In campagna e sugli alberi ci sono molti fiori colorati. Allora, nell'esercizio numero 2 si permettono le due risposte al plurale ed al singolare. Perché? Perché la struttura di questo enunciato ci permette una doppia considerazione, ci permette due considerazioni. Nella prima considerazione con ci sono una sola cucina, una sola camera da letto, un solo bagno e un salotto, però questi 4 elementi riuniti corrispondono a un plurale, a una unicità in plurale. A casa mia ci sono questi 4 elementi: una cucina, una camera da letto, un bagno e un salotto. Nella seconda considerazione, con l'uso della coniugazione nella terza persona singolare c'è, si considera ogni elemento in maniera separata e pertanto in maniera singolare. A casa mia c'è una cucina. Implicitamente diciamo che c'è una camera da letto, c'è un solo bagno e c'è un salotto. Spero che le tue risposte siano state corrette e che non ci siano dubbi. In questo secondo esercizio c'è un'immagine e tocca a te scrivere sul tuo quaderno che cosa c'è dentro l'immagine, che cosa esiste, che cosa vedi nell'immagine. Allora prendi qualche minuto, pausa questo video e poi ci vediamo nella seguente scena per conoscere una possibile risposta. Allora, la risposta a questo esercizio è: nella fotografia ci sono 11 biciclette, un numero plurale, ci sono 3 taxis, c'è un monumento colore giallo, uno solo di colore giallo, e c'è anche una statua. Allora ci sono 2 monumenti, però uno lo descrivo indipendentemente basato nel colore. E c'è anche una statua. Nella forma negativa non ci sono persone sul marciapiede. Marciapiede è la banchetta, la acera. Ci sono molte macchine. Abbiamo già detto che ci sono 3 tassi, però non solo ci sono 3 tassi, ci sono molte macchine, molti automobili. Ci sono molti alberi, muchos árboles, e ci sono delle foglie verdi sugli alberi. Hay hojas verdes sobre los árboles. Allora, arriviamo alle conclusioni. Per concludere la lezione possiamo dire che 1. Questo verbo si crea dall'unione fra il verbo essere e la particella locativa ci. Se non sai come si coniuga il verbo essere, puoi guardare il video a proposito della coniugazione di questo verbo. 2. Serve per indicare l'esistenza oppure la presenza dei sostantivi. Che cosa c'è, che cosa non c'è. 3. La sua coniugazione si trova principalmente nella terza persona singolare e nella terza persona plurale, c'è e ci sono. Ma è anche possibile coniugare con gli altri pronomi. Io ci sono, tu ci sei, eccetera. 4. In spagnolo equivale ai verbi haber, estar en algún lugar ed encontrarse fisicamente en algún lugar. 5. In inglese equivale al verbo pronominale to be there ed il paragone funziona per far notare la sua costruzione, cioè il verbo to be più l'avverbio di luogo,
il verbo essere più la particella locativa e il suo cambiamento quando si usa con sostantivi singolari c'è e plurali ci sono. There is, there are. 6. Quando il verbo esserci si coniuga nella terza persona singolare si provoca uno scontro vocalico, un problema fra due vocali dei due elementi ci più essere, che richiede la contrazione del verbo con l'aiuto di un apostrofo, c'è e non si permette ci e. Non ti dimenticare di prendere appunti sul tuo quaderno, scrivere ogni dubbio, ogni commento e anche di consultare il tuo professore per approfondire su questo tema. Ciao, grazie e ci vediamo.